la decima musa per l'arco intero della sua vita l'aedo aveva cercato colori per dire con il suono del verso tutte le sfumature della grazia aveva percorso instancabile valli e monti aveva scalato limetto profumato di arnie e il pentelico bianco di marmi e il citerone rumoroso di bacchiche danze e il pelio boscoso e scrutando l'orizzonte e il cielo profondo aveva ascoltato l'eco dell'ultima voce educatrice di Chirone il centauro ma nessuna traccia aveva trovato di quei colori che gli dèi gli avevano impresso nel cuore i soli capaci di soggiogare le sue pupille e poi aveva scalato l'ossa dalle erti pendici ed era salito sulle vette nevose dello stesso Olimpo con fronte china perché non fosse profanata l'aurea sede degli immortali aveva indagato le sfumature di madre perla dell'aria oltre il bagliore azzurro degli occhi di Atena oltre il biondo sfolgorio del peplo dell'aurora oltre le nuvole perenni che incoronano la vetta del monte sacro e sono i cigli stessi di Zeus adunatore di nembi instancabile aveva percorso le valli della Beozia feconda e s'era inerpicato per le pendici dell'elicona eccheggiante disonanti assonanze qui alla fonte di Ippocrene scaturita dallo zoccolo fatato di Pegaso e ispiratrice di cantori immortali aveva ascoltato rapito la voce delle acque e degli uccelli sotto ulivi dai tronchi straziati dal tempo e nell'ombra protettrice dei loro rami protesi verso l'alto quasi in preghiera aveva chiuso gli occhi commossi davanti ad un tramonto vermiglio come porpora di tiro raccolto nel suo mantello aveva sognato eroi illustri dalle armi lucenti e muse le cui voci erano una promessa di trionfo e aveva percorso interminabili sentieri polverosi nello sfavillio del riverbero estivo al brusio intollerabile delle api e nel frinire stridente delle cicale e aveva ascoltato il canto dei rapsodi e s'era abbandonato nel sonno a racconti di morte e di immortalità di Ettore domatore di cavalli e dello spietato Achille e dei tristi atridi e dei dissimili ajaci e di Perseo uccisore di Medusa e di Teseo ingannatore d'Arianna e di Eracle colmo di trionfi ma nessuna traccia aveva trovato di quei colori che gli dèi avevano impresso nel cuore i soli capaci di soggiogare le sue pupille e aveva visitato città di antica gloria Epidauro, sacra ad Asclepio e Argo maestosa e Tirinto dalle possenti mura e l'Arcadica Orcomeno e Micene ricca di ori e l'orgogliosa Tebe e Atene superba del suo nome e l'acedemone patria di eroi e la ferina Nemea città tutte immortali dove cinte le tempie di fronde aveva immolato agli dèi i candidi giovenchi e bruciato manciate di incensi odorosi e innalzato ghirlande di dolci glicini sugli altari di marmo e decorato di trofei le mura dei templi e poi era sceso verso il duplice mare in fecondo di Corinto nero al tramonto come ala di pipistrello aveva sgranato gli occhi sull'orizzonte apponente dove in un barbaglio immenso di luce e si inabissa nelle acque scarlatte la quadriga del sole e al Levante dove tripudia la notte dalle immense forme ritornò sui suoi passi e venne ad invocare Febo dal biondo volto davanti al tripode fumante del suo santuario a Delphi e sulle pietre annerite dal fuoco di antichi sacrifici e salì sul Parnaso Canoro risonanti ancora delle voci delle muse qui apprezzò la sete bevendo l'acqua dalla fonte castalia nel cavo delle mani e mangiò pane nero intriso d'olio sgocciolante da unti frantoi spesso verde e oro ma nessuna traccia aveva trovato di quei colori che gli dèi gli avevano impresso nel cuore i soli capaci di soggiogare le sue pupille mentre trasognato si lasciava cullare dallo spossante conversare delle rane negli immobili stagni ecco come sogno nel sogno la Edo aprì gli occhi nel buio e l'aria fredda della notte lo risvegliò di colpo e finalmente seppe di che visione può godere lo sguardo e di che brivido può essere invasa l'anima in certi momenti egli poteva assistere a un rito della natura eterno sconvolgente ogni volta di più si è avvertito con tutta la sensibilità propria della materia straordinaria in cui l'immagine si incide coagulandosi in essa come in un calco perfetto unica come l'arcano del chiarore alabastrino che nasce dal nulla increato e di cui la Edo fu testimone egli fu percorso da un'emozione che gli tolse il respiro formandogli un nodo nella gola vide con sguardo inesauribile e sentì il sangue pulsargli alle tempie e la salì una voglia di pianto che saliva da profondità del suo essere a lui stesso sconosciute piangere non lo fece la Edo perché non sapeva dar ragione al farlo che mistero era quello che senso aveva quel groppo nella bocca come un grumo di miele che non sapeva inghiottire il mistero era quello splendere che gli annebbiava gli occhi eppure ne era certo egli vedeva oltre la vista e vide anche l'aria tersa come cristallo di rocca e lucida da scoprirvi riflessi perfino gli ultimi bagliori delle stelle più lontane in una notte sempre più diafana vide la cintura di Orione sull'orizzonte apponente e lì lontano ad oriente un chiarore fioco come la fiaccola di un lemure che esce dall'umor nero della terra un chiarore sfocato eppure denso quasi un udibile sospiro la Edo lo vide schiudersi come corolla di fiore quel chiarore crescere indistinto come un artificio simile a un fascio di raggi d'argento sprezzanti dal volto stesso di Selene vide lucifero dal morbido pallore velarsi e le onde di luce vibrare e frantumarsi in toni tremolanti con sbalorditiva capacità percettiva distinse tinte dalle gradazioni indefinibili negli interstizi delle sfumature là dove il passaggio di un colore a quello successivo sfugge all'occhio e due tonalità contigue si assomigliano poi la luminosità si moltiplicò quasi da poterne enumerare le quantità la Edo la vide avanzare avanzare nel cielo e incendiarlo gradatamente e in progressione di rosa di ocra di terra bruciata di amaranto e di carminio tutti questi colori si confusero di colpo con il verde vigoroso della selva fino a formare una tinta di una massa spessa e indefinibile che si estese oltre la linea dell'orizzonte fino a tracimare nella vasta conca del cielo e dal cielo poi quasi purificata come una marea impetuosa quella massa si riversò sulla terra e parve inghiottire le ultime ombre delle livide nubi per allargarsi come una macchia di spietato scintillio sulla fittissima boscaglia di pini sugli aghi gelati sulle foglie ovate delle euforbie sugli oleastri amari e sull'umidità della notte morente la Edo scorse con tutta la lucidità della sua esaltazione il cielo e la terra urano stellato e gea dall'ampio seno combattere l'eterna lotta tra tenebra e luce tra caos e cosmos lotta di titani di ecatonchiri di ciclopi di lapiti per un attimo egli fu testimone di questa lotta superba tra il giorno e la notte tra Elio e Niuks e quasi udì l'ultimo rantolo dell'oscurità quasi udì la frattura dell'ultimo sottile diaframma di separazione tra la concavità del cielo e la convestità della terra egli vide i colori del cielo e quelli della terra sciogliersi come materia liquida vide come due parti che si completano in una sintonia perfetta di aderenze e si fondono in una perfezione che trasforma lo scontro in incontro la lotta in abbraccio e in congiunzione inimmaginabile e poi di colpo come in uno spettacolo di fuochi fantastici egli notò i confini della terra arrossarsi quasi che il bagliore scaturisse dal sangue di un sacrificio o di un parto immane e vide fluire per l'aria un colore fulgido vide i cavalli dell'aurora dal rumoroso morso a scendere verso l'alto a rischiarare il cielo spazzandolo con le criniere per mondarlo e tingerlo di cera per l'acea e quindi di rosa e infine dei colori cangianti e quasi odorosi di aria buona e delle cose nuove e mai viste poi quest'onda luminosa sembrò adagiarsi sul verde drappo delle cime umide dei pini degli allori e delle erbe e diventare gonfia e lucente come due iridi spaventose intorno alle quali si andò definendo miracolosamente un volto dal profilo dolcessimo incorniciato da una nuvola di capelli era il volto purissimo della luce appena nata non ancora corrotta dal polviscolo dell'aria e dalle scorie del giorno ed era distinto dai toni intensissimi dell'oro e del verde delle drupe confusi insieme alla stregua di un incendio smisurato e maestoso non meno di una pioggia di raggi di sole così nacque Lilia la decima musa la luce verde e oro del mattino che folgora la cecità delle tenebre e precede quella del sole quale cuore batte mai con maggior violenza di quello della Edo in quell'istante egli che aveva cercato quello che non si trova ebbe la certezza di aver trovato quello che non si cerca ed è sempre più prezioso aveva trovato i colori che gli dèi avevano impresso nel cuore i soli che ora soggiogavano le sue popille strinse le mani sul petto a ratenerne l'agitazione sempre nei momenti di grande tensione si fissano nella memoria i ricordi di un odore di un suono di un'immagine nella mente della Edo si fissò indelebile lo sguardo ardente di Lilia ne era rimasto folgorato invocò gli dèi ma non sapeva quale Dio istintivamente invocasse a dar risposta alla sua emozione e in quel momento ebbe la sensazione di una levità straordinaria e di una calma profondissima e vide le muse stesse materializzarsi dal nulla e avvicinarsi alla decima sorella con profumi di Babilonia e veli tinti con conchiglie di sidone esse presero a gettare incenso e ambra stillata da pioppi e liadi e fiori di lentisco in tripodi ardenti e a versare sulle braci i vini odorosi poi si disposero in corona intorno a lei infiorandole il capo di tenere ghirlande di clivie di zinnie variopinte di narcisi e ornandole di nastri il petto e di veli leggeri il corpo e il volto dalle brunite chiome brillavano come avorio antico colme di luce lattea le gote di lilia e le sue pupille agile cominciò a danzare sulle sottili caviglie tersicore dal dolce sorriso la rallegrante euterpe prese a modulare canti con calliope dalla bella voce e melpomene a recitare con solenni accenti e clio iniziò a declamare versi di virtù guerriere si levarono quindi le molteplici consonanze di polinia mentre la fiorente talia recitava con limpida voce e l'azzurra urania ordinava armonie celesti e infine erato elevava rime distruggenti amore lilia odorosa come ligustro cominciò a danzare sollevando ondeggianti le braccia sul capo e levandosi sulle punte al suono di cembali tibie e zufoli dalle molte canne lontane a quando a quando si bilavano siringhe di pastori e vibravano le corde di una lira e risuonava un motivo che avrebbe ammanzito le belve e frenato il corso dei fiumi le note vagarono per i monti e si diffusero per lettere poi piano piano si andarono dissipando e con esso il canto delle muse e le muse stesse che svanirono assorbite dall'aria come per prodigio la Edo si trovò l'ilia davanti con i sensi turbati e nella luce che lo dominava ora imperiosa egli contemplò quel volto cercava distinto la sorgente dello sfolgorio di quegli occhi che sembravano spalancati nei suoi come due soli nell'istante del perielio due occhi grandi di molteplici lucentezze come le due macchie rotonde verde e oro disegnate sulle ali delle farfalle dal dito degli dèi l'incanto della decima musa era tutto in quel brillio in quel guizzare di impercettibili folgori sintesi di tutta la sua grazia sottile a quegli occhi la Edo sottrasse furtivo un raggio verde e lo nascose nei suoi dimentico che solo il fragoroso Poseidone poteva disporne per tingere le acque dei mari e l'arciero Apollo per colorare le foglie di alloro della sua Daphne su cui egli avrebbe scritto le note del suo lamento il signore delle acque colpì impietoso la Edo in mezzo alla fronte con la punta del suo tridente inesorabile e Apollo gli trapassò il cuore con un dardo d'argento per un istante ancora la Edo godette dello splendore verde della trasparenza dei mari e delle foglie del lauro poi la Chesi smise di filare lo stame della sua esistenza a un suo cenno Atropolo recise e fu il buio nebbioso della morte la Edo si riscosse solo quando le labbra di Lilia sfiorarono le sue ciglia smarrite riprese allora calore il suo cuore poi le dita della decima Musa posero una favilla della sua bellezza dentro di lui nella parte di lui più nascosta che nessun dio potrà mai raggiungere e ferire ora la Edo rivede l'avorio antico del volto di Lilia e con il suono del verso può cantare il colore della sua grazia e vive e sogna nella luce che essa ha posto in lui inestinguibile e che fa imperituro il suo bisogno di lei di lei